musica e poi l'ho buttato è bella la storia esatto si mi è piaciuto tanto un po' più di partecipazione per dosi partecipazio fingiamo di non esserci miei ragazzi noi andiamo via eh questo è molto più diverso ciao a tutti lo dobbiamo a casa eh questo lo pezzo lo alzo no che qua sembro vicino ma fatto tornare oh un prete è il nostro nemico e abbiamo perso? hai preso quattro calze diverse e hai preso la stessa cosa tutte le volte secondo siiii siii eh non ho troppo bella si via lo capito io pensa ho perso ma faccio la giocata madonna cioè io sto guardando lo schermo vedo colori e cose e mi piace non capisco particolarmente mi emoziona però guarda guarda primo turno primo turno e lui fa gg primo turno e non li togge ora per noi tutto in salita what the fuck ora per noi tutto in salita ecco lì bu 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 è uno due è perfetto ma si può entra in gioco e fa tutto quel lavoro li eh l'uomo più scolato del mondo poteva colpire anche se stesso e il suo eroe con la merda di carta ha colpito solo roba E' un gran figlio di puttana Trado E gioco questo Questo lo tengo per giocare una combo Fai il cazzo che ti pare L'uomo più scolato del mondo Io non avrei mai tradato però Avrei picchiato lui Perché intanto lui mi era forzato a tradare Perché? Perché se no ne continuiamo a picchiare Lui li faceva tre E lui li faceva come fatti Non aveva proprio sempre Il suo era più forte E lui mi può dare vita Va bene hai ragione Guarderò quel cacolo Guarda il cacolo Nooo Abbiamo perso Ecco fatto Come non saper giocare Possiamo ucciderlo? No Si Con che? Arma poison Lo uccidiamo Arma poison e il morto Ecco è a 4 Si cura di 3 Un stronzo La poison da più 2 Cazzo non da più 3 Vabbè Surrender Questo e questo Aspetta Lei tua cura a caso Uno ferito No cura a tutti Cura a tutti No salute a un tuo personaggio Sapete reggerlo? Ah danneggiato Reggio a tre saluti a un tuo personaggio Danneggiato A casa Eh Perché sto stronzo io e la gente non mi ascolta Che faccio? Dai giochi due cose Muoviti Ehm Gioca due cose e attacca lui Il tuo gatto transessuale mi sta dando la mano Nooo che poi vuole andare al gay pride Attacco poi il sangue E poi si cura Eh no magari cura l'eroe Attaccalo dai Ah va bene qui che eroe scusa Il tattiii nooo Il leroe lo cura sicuro Allergico quando vi pare Eh non è vero Le allergie non esistono Invece ha curato il sangue Ma hai visto? Sono l'agente Vabbè in quell'altro caso sarebbe stato Che schifo ma scorreggiato sto gatto Ma dai ma siamo proprio un cazzo di Ale Eeeh Ormai è stato Ale Puoi giocare? Noo Non possiamo avere cose belle Eh in questa cosa Bomba qualcuno e picchio Eh chi? Non cambia niente quella Provocazione Ahahahah Sappiamo tutti cosa c'è da fare già dalla prima mano Era così bella Era troppo bella Mi ridi Mi cazzo ride Ascolta fai una cosa Attacare da zingo è inutile Ti metti i coltellini lo ti rigiù con la merda per favore dai Tira giù tutto e spacca quel colino Mi spacco tutto Ma spacca tutto Che cazzo tende Traduzione a zingo Ma sì intanto Canto peggio di così Ma sì seguiamo i consigli di bravo E vai Vai levalo te col go Lì Oh Ora ti attacca col calcio Bevi Bevi E se gli da lì inervi siamo finiti eh Terri gli scherzi ma non lo sai Inervi è una carta del druido cazzo Eeeh Lì Come si chiamava? Inerfire Inerfire Che è un cestino assolto alla scrivania di fuori Vabbè vuole vedere che fa ora Sicuro Eh di co Cosa? Che voleva dire? Ah per l'esperienza Ricordiamo che giochiamo contro tanti cecchi C'è due ciglia C'è l'eccialo Sei lei che ci bersi anche Dai ti prego No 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 Ci sia ammazza Ma ci attacchi i u only ca Che hai fatto attacco con lo 05 Silenzioso che non fa niente E come dire? ora ora si dà la forza in attacco vi oggi tutti e due e cosa cambia 4 4 4 4 un danno un danno capisci già di bravo non danno chiamate a me mamma mia qualcuno insegna a giocare un doctologo dietro perché mi stanno simpatici di oggi adesso che fai devono vedere un sacco di ciccione sai che noia tutti i giorni ciccione che paga ma che schifo perché sono felicisti del grasso che iniziano a leccare tra le larghe sai che si accomuna quel sudorino morbidoso che schifo buono vedete ha letto i bambini ma che vuol dire ma perché ma che sta succedendo ma perché è un mazzo approssimativo dai ma cos'è ma il silenzio è una carta che non ha nessuno scopo la serata giochiamo contro il reparto alcolismo ma perché tra gli attacchi con l'arma deficiente che non sai fare a giocare l'oladi perché è diventato nella fase in cui non giochiamo questo volevo fare le cose giuste però l'ontrato si usa sui minio e ho sbagliato va bene dai piccolui è inutile no no attacca il sangue io io lo voglio levare un sangue ma ci attacchi l'ideficiente ci sta avrà mai piccato l'inner fire a quel bicchiere in mezzo alla strada secondo te avrà mai piccato l'inner fire si e se l'ha piccato va benissimo è un duello tra personaggi epici li danno io alle stoviglie ecco 1 6 no è che birba invece si è molto lo tiri in gioco l'ottotto di vedere poiché uno sei fa io volevo levare questo lo ruba doveva di questo leva di quello su un accordo una di taglia anche pugnali oltre alla spagna e cose inizia a dare più due al tuo mini ammazzarli il bello sull'arma facevi la combo lo ammazzarli senza giocare niente e poi potete tirare tutto quello che volevi che ti cambia che non moriva la creatura aspetta che ecco che è un attacco faccio sei danni oppure ammazzo il sangue oddio come lì sta sul cazzo il bicchiere ammazza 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 ma se troppo disti come sei levata nooo bravo hai rotto il bicchieri bravo sono contento va bene chiede le palle speriamo ne abbia altri 10 no esce con la brocca invece che col bicchiere vediamo con l'autosisterna recupera 200 punti ferita anche sopra il massimo Bene, ogni secondo Coglioni C'ho la combo E' morto il Sunwell Questo su questo Vi fa 3 danni No vabbè lo attacco io questo Ma Betrayal è via Allora c'ho Mi curo di 3, gioco questo E spaccagli il tizio Dai curati Come sta sul cazzo lui? Questo ha voglia, non sai che fa quando muore la creatura E' ammazza ma che cazzo se ne fredda Ma affanculo allora gli spiegavo a lui che faceva Lui vedi i colori non capisce le carte Ne sai se ne capisci già più di te ci pensi Come è grave questa situazione Perché a noi i colori li guardo Mi da più 2 più 1 all'arma E fare un danno in più a tasdingo Si Ah scusa alla fine del turno quando stai per vincere la parità Giochi tutte le porcate Hai ragione Le chiare per la tele per l'esperienza in fondo Ci stai zitto non capisci Per chi in fondo il spento ne da di più In fondo? Si si C'è il modificatore C'è il boost c'è Ohhhh Uccidi tutte le creature che non ci sono Dai Arena Arena Se c'ha il mind control Te l'ha preso comunque Eh ma a meno che prenda un 6-5 che è un Ma che ragionamento è? Oggi mi lo tradisci Te la discilo Te la discilo Ti entra Ti entra Ti entra Va bene E' logico tenersi anche se io avrei piccato tutta la vita Noi sai è vero che c'ho due pirati e adesso sarebbe una cosa bellissima Si appunto se entrano i pirati 9-9 Ne ho due Melma Ma va come c'è in culo ora E' se è scemenma sti cazzo Parla un attimo con quello E' morto se è scemenma è quello il discorso Fai il tuo pifone Oh Grazie Prego Vieni immagino il pifone fa Oh Ma perché? E' pasta Ma che roba è questa qui Usai 2-3-3 o? Ah tradimento Tradimento Fallo sul 3-6 mi raccomando eh Mi raccomando Tradisci il 3-6 vai Dai Valle Ah no però c'è provocazione Se vuole giocare Sei un fesso co***o eh Gioca anche nano Gioca anche nano A stavolta gioca il nano Gioca il nano Gioca il nano E tagli il 2000 Vai spiegami man cosa adesso Sì Bapamoo Che schiaffi E ora passa Ma per E non so come fare l'imperlio del torino Si va gli faceva due scimini che davano più uno spell power Oli innova puliva tutto Li sicurava tantissimo E era finita Bella questa partita Si visse nessuno Che stava guardando E perché non ci guarda nessuno E sai 5-10 Io non so come siamo arrivati ai 5-10 Il rug è sbagliato in arena Il rug è sbagliato e basta Questo gioco è sbagliato Secondo me Mangiali, mangiali Sono laccati, eh, anzi placcati Mi fa ridere perché questa ruota Fa credere che ci sia un sacco di persone Che stanno aspettando solo te e non c'è Uno non trova nessuno Sta scegliendo, no Sta cercando un disperato Sta regalando delle beta a chi perché qualcuno Ancelotte, l'ho già sentito Ma se ci ha detto non date più beta a chi Perché siamo pieni Di beta a chi? Io tirerei via proprio tutto Perché hai preso quel cazzo di fabbro Di merda, fa cacare Non mi avevo mai visto Se non hai mai visto puoi dire che non ti serve una sega Dai, subito le ramme, dai, andiamo Forza, con 0-0 Vai, vai Vai, tradisci Non ho mano per tradire Vediamo se è un rug bravo o no Un rug bravo Da morte Comunque io ho il senso Da cristallino subito dall'inizio a quell'altro Non ho cazzato Fa solo un cazzato È un rug Non è un rug bravo Che cosa? Perdiamo contro i bambini speciali qua? È chiaramente un coglione Eh, Arme picchi di uno No No Ci siamo Ma Arme prendo due danni Oddio, potevi fare Arma Picchiavi in questo turno Picchiavi al turno Dopo coltelli E poi Però puoi fare La ruota della fortuna Ora Grazie a fare di bottoni Coltelli Ora puoi fare i coltelli della fortuna Ma che vuoi? Dai Era morto questo E l'odio Con l'inghiero Perché i gatti Deve spiegare attacco un po' di bambi? Per forza Perché sono tornite Ah Ma chi attacco questo? Per forza Sì Non avere pietà Per quello Dai Gioca con altre due creature Faccio tradimento e gioco questo Vai vai Gioca alle due creature Come farò? No no se le tiene Mi piacevo Mi ha fatto C'è una chicco Se poi tradici A tremana Se poi tradici Poi si sente tradito Dai Allora qua è lente È più lento di me Non ce ne vuole Dai Te E lì è qua Un po' di intervento musicale Tu vuoi le salentille? Oh Ti stai chiamando? Un caro saluto a Luca salentini Mizzeria da capozzo Mi dica Metti la margherita La margherita E tanto mi sono ancora passata da casa Demolisce Che faccio? Demolisce Sì Allora quindi Una Le melanzane I peperoni E poi una bella passata E le mozzarella Genna Genna Ti voglio in cassa Canisciuli in face E Andiamo Stata a cuore Questo si sta spaccando di danni Non ho sbagliato il numero Non importa che ecco Non importa che si sta spaccando di danni Adesso Non lo facciamo in calzolano Dicci qualcosa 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 La vinci eh 3 3 2 Dai No Prima di tia Se no fai nella combo Ma era una giocata giusta No appunto è strano Scoproni messi buoni per il tradimento E noi non cambiamo niente Perché due danni ai dati Lo faceva lo stesso Sono 9 e 23 Però così sopravvive il 23 E' meglio C'è tempo C'è tempo C'è tempo Ma viene anche il maggiordomo Sì Dove vai adesso il maggiordomo Io ho chiesto di portare di bastone Perché? Perché dovevo bicchiere tesa Dove è la mia bibita Piacevolmente gassata Che ho richiesto dal maggiordomo Porta la mia bibita l'altra volta No Dai Perché non è il suo compagno di nuovo Vai Ma basta Gatti Un danno ai decenti Tradimento E wrong C'è cosa insomma Aspetta ma no Sei Sei Alla giocata migliore O si Lei no Silence Aspira Gattino Falsa Gattina Gattina Tradimento Tradimento La conchina Ma perché? E' giusto E' giusto Quindi Con i trust e la gestione Questo o questo E io farei la combo Combo Perché? E chi ha ammazzo nessuno E non lo Farebbe 1-1-3 Non ammazzi Non lo mana per fare tutto Dopo il demolisce O sono comunque 4 danni E devi far partire alle due Vai Dai vediamo di rimontare questa quartina ormai terza Bene Dà un fastidio l'animazione del barile esplorivo Va bene Con i barbetti nerdosi E che troia di merda E con noi quella non ce l'abbiamo però Io non parlavo dell'avversario Ah perché? Ma stiamo ancora guardando la partita Allora E cala con la 6 E cala il E chi? Io volevo ammazzare di questo in realtà E come? E gioco qualcosa Poi gioco questo Gioco qualcosa? L'unica cosa che puoi giocare È il gufetto Silence sul demolisce O la resa? Vai vai Silence sul demolisce Gioco l'arma Chi sa se Gioco l'arma Prende 3 attacco Gli ammazzo Fai la giocata che Fai la cazzo che ti fai Vai vai Fai la giocata Non ti compete Pensavo mi competesse il tuo pene No Ti ammazzo tutto Mi ammazzo Mi rimane un 1-1 Vai mi piace È una buona scelta Bravo Bravo Giusto Megan Megan Ocelot flash Terzo Perché le tue palle Gli hanno tradito Ve lo spieghi perché Te le sei fatte crescere E lo so che lo vuoi unghiale Che ti sono cresciute le palle Te l'ho fatto male Ma dov'è il pene In questa Wusterfest Di Obono Chiamata casa di Ale Madonna mia Anche le donne diventano uomo Ma è scemo Ho giocato senza combo Sì Ho giocato con quello Ah già giusto Scusate no Sono Gioco l'8 Ma stiamo alla frutta Gioco un 6-5 Gioco un 6-5 Gli si ranzo il taunt Sì Mi ammazzo l'1-1 Sì Non con te Ovvio Vai Lo faccio e l'attacco a lui No me lo tengo l'arma No attaccolo Lo attaccolo E tanto ormai è 27 E' difficile che lo attacchi Attacchi tu qualcosa Perché ho il tablet bricioloso No perché te lo fai solo No l'ho usato come piatto per la torta Aia Aia gattino mi ero dosso Ma perché Perché No Il tradimento sul col No cazzo Ma senti che puzza di cureggio è sto gatto Una cosa incredibile Insomma Brutta cosa Fabro astioso 8-8 Vai Che cosa che puoi fare Oh Fabro è questo E faccio arma 8-8 8-8 8-8 Un turno dopo fai Fabro e l'altro I gatti Mi ha capacità Di star Quanto sei carino però Vero Gatto se mi infili le gambe Le unghie nella gamba Fini fino il cestino Le gambe nelle unghie No Non lo sento più io Dove cazzo è andato Uomo mutilato a causa gattini No è andato con il cestino Ah cazzo sei appoggiato su di vento Vai Grazie Silenzio Silenzio Abbiamo perso Partita sospesa per gattini in campo Abbiamo perso Perché Perché hai danni Cioè No Bella partita Tira giù l'8-8 Dai Silenzio Così fai spesa Silenzia Il taunt Ti riempi senza intesa Che deve star zitto Imbecilli Ammazzati il 5-4 Tira giù Quello Mangia Mangia il biscotto Mangia Che merda De Che partita triste Che triste partita Ma cosa hai fatto i danni? Eh c'aveva quella combo di merda Che fa due danni E te la riprendi in mano a fine turno Se la gioca con la combo C'è forte quella carta Carta combo Carta combo Carta combo Carta combo Riot nerf please Aspetta un secondo Aspetta un'altra tazza di pepe sale per favore Averti con noi ancora per un paio di giorni piuttosto che vederti morire stasera direttamente Ma perché rimandate? Lo stesso si Lo stesso Ma dai Vi giocate solo voi due Se contro checco Carino Troppo Troppo No Tengo Resto Bello La mia domanda è perché Non stiamo giocando a loro La mia domanda è perché Il mio scrotto puzza Perché fai schifo e non ti lavi Non è Questo di primo turno No Questo di quarto Sì Sicuro Sono triste e solo che ecco Non importa Questo è il secondo La mia vita non ha senso Questa è la nostra città E però è il capo dei mongoli lui eh Ha giocato il defias senza Per la combo Il capo dei mongoli Due danni e un danno Muore C'è il gengiscano Non è bene C'è Attenzione a quello che Dite eh perché Ci si impegna la gente Ha fatto le giocate dei poveri Proprio come noi Sì ma noi le facciamo perché siamo costretti Lui le fa perché è scemo Ammazzo migliore del nostro abbiamo visto prima Che fai? Yippee ka yay Dovete sapere che tale si gioa Ma cos'è tipo Come i poni sono così belli Mi guardi Non c'è un gran spettacolo Che posso poter Ti preferirei vedere altro Piuttosto stai guardando me che gioco con l'app di my little boy Cioè abbiamo detto tutto Tieni l'arma per il prossimo turno Puoi fare pirata e coso No Faccio questo direttamente Sì vai Pikachu Sì vai Pikachu Sì sì Si lecca il gatto Checco Checco il gatto no Quella è là non lascio stare No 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 Eh no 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 Lo fai E poi finalmente E va sui figli Ottio come si è bello Oh bella non l'abbiamo ancora capito Di belli Nel dubbio dagli doppio 6 ha tirato via un assassinata Nel senso che non è perché però o non sa più cosa fare oppure li sta cagando posso pulire tutto per me li sta cagando anche secondo me posso pulire non fare un male per quello che vuoi darti lo sei inutile finalmente Dov'è la mia bevanda personalmente calzata? Dov'è da me? Via! E' portato bene? E' portato lo scroto al regolo. E' il cena, c'è un gioco di alcol Come no? Ma dai Stima Giordone approssimati. Non ci credo per me sta mentendo. Mi toccherà mostrare il culo in webcam Di nuovo? Sai la novità Non accadezzare troppo che poi si infemminisce ancora di più eh Dai che è già abbastanza checca così com'è Esatto Questo è bravo a giocare Però posso ammazzare questo D'arma Giocare un po' su questo E il 4 e 3 come li ammazzo? Ehm con la con Con quello si Tutto Sì sì Pensati Massima Cioè hai già caricato tu Massima del giorno Le cose già fatte sono fatte Ma le cose già fatte sono fatte Pensaci Ma abbiamo fatto le cose? Pensaci Ok ci devo riflettere un po' sulla ditta Che c'era qui? C'era sale e pepe A noi piace le carlo direttamente dalla padella Assassini Padella eh Dalla padella Nella brava Ma perché non si chiama hard race invece che armi? C'era tanto questa Faccio due danni a lui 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 Cambio i nomi La rubrica 3-3 3-3 si dai Guardiamo un vantaggio Picchi a sto punto Ci siamo No Guardiamo un vantaggio in tavolo Ti spiace se appoggio un attimo il mio scuolato solo da spalla? Sì perché mi sta dando fastidio No Non lo dire Dai Fatti fare i tuoi Mamma mia ho tutte queste Queste cose da non mi ci vuole Io non ho sentito ma non volevo sentire Nano sul delay e ammazzi il coso Tesa che sono 20 musi No Grande flusso Amma mia Per i giorni di flusso leggero invece Io vado qui Enorme flusso Inondazione Inondazione Non vorrei prendermi quattro ore Pensavo di costruire una diga Si Però quello deve morire adesso Eh Devi fare Arma Che brutta cosa che c'ho Devo giocare in combo Come faccio? Devo buttare due attacco Io quasi quasi butterei più in silence Silenzialo Silenzialo Combo si a sto punto si Lo devo dire Io Che l'ho detto a casa Pensa Eh Guarda come siete bene Guardate come siete Guardate come siete Implicando Guarda Com'è sexy quest'uomo Rego però sappiamo che tanto ti masturbi guardando Dove le nostre cose Ma infatti c'è tutti i video che ha fatto anche l'altra volta voi li avete mai visti? Io no Cioè qui ti puoi dire che Da qualche parte vanno eh Cioè signori non è che E porn è categoria caster Cioè boh Tutte le volte c'è fior fior di video e poi non appaiono Chissà se Che stai facendo questo Chissà se Il modo migliore per violarci annualmente penso E ora che fa un danno a tutti E certo no se no aspettava te E pesca la carta eh Però dai è abbastanza Lui sta giocando fin tanto che non gli procca qualcosa che ci fa due danni a turno E vi gg Che hai 9 punti ferita sicché mi sa che Due di comunque poto Raffa Io d'ho più da tanto Sì sì Però me lo assassina subito è inutile Eh che cazzo ce ne fotte Dobbiamo fare un vantaggio di minion Almeno lì dobbiamo avercelo un vantaggio Da qualche parte Potevo fare l'attacco Gattino Però me lo ha già giocato di cosa Oh finalmente vincula un pochino Dai apri Aia Lì Hai Ha vinto Non penso Bella la tante 5 danni Si infatti perché c'è la carta? Tanta pesca Oh però aveva rotto il foglio Eh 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 che vale E' la craniata Ti ho perso Eh che fai Ehm Pompa attacca tutto E gli fai 6,4,10,12 danni Al massimo Non ne posso fare più due Ma non c'è no Fa le 12 danni E almeno così al prossimo turno Se ti va bene lo uccidi Ma l'ha ammazzato lui Sono quattro Eh lui ha 3 di attacco Raga la pompa Oh Ah già Che ne avessi a fare l'esperienza Dio di Dio Questa ci ha ammazzato un peri di po' Cioè il prossimo turno è la morte Eh ma E' bravo Sembra che gioca a cazzo però è bravo Ma finiscila Ma finiscila Che vuol dire infatti Vuol dire Cioè prendi esperienze delle stronzate E ora non puoi aspettare questo Fine E' finito Ops Ci ha avuto culo questo Ma mamma mia se ci ha avuto culo Una volta ci ha avuto culo eh Se c'era un tanto Vai ora si spacchetta Ora si spacchetta No ne manca un'altra Ne manca un'altra Dai che hai rotto anche le trombette Ne manca un'altra Si spacchetta Spezzo Digià? Sì Beh poi siamo qua la terza Ne ho fatte tre Famo la terza Dai Vai a questo punto Tanto farei schifo per farei schifo Dai forza Se ne abbiamo fatti cinque E poi Io è un campione per farei schifo Bravissimo Dai per la gioco io questa No Dai fai giocare lui E' tanto merda per merda Tu merda la seconda Dai no Però che quello si alzi No eh E' come se si può stelzare Oh che pare Un altro però Che pare Luquino Aspetta Un altro Via via Oddio questa ti è Via Ti è Siamo secondi Che ci piace con cinque? Lo possiamo giocare di quarto turno perché siamo secondi Ho capito Ho capito Ho capito Ho capito E' un 7-6 In quel tuo turno Vabbè adesso No vabbè adesso L'ho capito Perno cazzo bene carte migliori delle nostre sto cane in fedele ci vuole poco dai fatti l'arma ma si fa bella facciamo in due giri lui non mi sembra stupi prossimo io ho fatto in diretto cioè in due giri ti fai lui ti sei fatto 16 da una senso il 3.9 non lo farei ma mi piace non lo farei bene molto state guardando masturbazione e desiderio ascoltando ma perché ero giusto che qui siamo erano delle puttane gloriose che sta succedendo che è diventato tutto quanto è stato lo storico allora questa come sono arrivati a me fai questa mazzi il 32 e poi fai questo non hai niente di meglio da fare delle miniature fanno un'altra dozzile per favore tutto il giorno che migno col mio calamaio e le inchiostre rai domandile la pelone che ha fatto il coglione comunque abbiamo aperto solo contro rogue e poi perchè c'è un solo rogue in arena adesso dio il dolore anale ha vinto al primo turno no allora aspetta silenzio e abbiamo due danni in saccoccia da fare a qualcosa effettivamente la tua previsione di giocarlo al quarto turno si sta berando no non lo dobbiamo giocare adesso silence dai silenzialo diventa un 2-2 e lo stesso non è che ne abbiamo fatto la merda con carte di merda giochiamo con carte di merda esco io li toglierei sinceramente questi due In questo Vai Eeeh Sbaglio Ne pass Non facciamo finta che lo sia Dio Volevo dire Ascia sto mouse No perchè fai pena Ti faccio pene Il pene fa gola Piacevole Ma perchè non Oh finalmente un altro Noi miracolosamente ne abbiamo visto uno Io lo calo Lo calo davvero Sturo uno di questi Vai sturo duro Ora arriva un panterino nel muso Sturo leva l'88 Ma è anche di uno di questi Si con uno di questi Guarda Eccoli Andarlo pesca una carta Andarlo pesca un pescino No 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 Per una volta Sto giocando come un animale Lo lasci in pace per favore Ma mi serve quando fai il live con Massimo cosa non gioca Oh bene Venti vecchi otto danni A me lo sembrava male Abbiamo perso Si abbiamo perso Ma non capiamo un cazzo Beh gli fai ammazzare questi due E rimaniamo a sette Vergognoso Lo ti fa per forza Quello Vergognoso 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 Beh 29 ci siamo quasi Sette Ora da essere poi tutto in discesa Per noi per cadere il pozzo No però stai ascendendo al contrario No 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 Qui siamo Mi piace Tata Tata Desa si ferma ogni due secondi Che depressione Vole fare più esperienze con lui Chi deve No lui Eeeh O semplicemente si sta prendendo il gioco di voi Che è la più probabile Eeeh Ma mai quanto vorrà il vanish ora Beh Eh non l'abbiamo preso perchè siamo dei due stronzi Tutto l'ammazzo perchè mi sta sul cazzo Mi capita non uccidere Beh si uccide Esatto Si uccidami Però lo farò con onore Bella Bella giocata Ti prende anche per il buo Aspetta Non è giusto io No sbusto io Dai va bene sbusta fra No Lui che cosa deve fare sbustare Sbusta fra Ah anche questi Anche questi Anche questi li sbusta fra Dai E ora fa crescere il gioco E l'arena è il terzo Oltre alla sconfitta Guarda che bella pacchetti Vai apri Questo E' un attimo Oh bella questa E lo so che bella Ebra clicca su che cazzo di pacchetti Wow Che merda Questa è una merda Questa è una merda Scusate Se ci vi dico Se ci vi dico Rimane 5 Anzi diventa zero Ma è olografica Wow Non si dice lui 45 euro Madonna che monnezza Gatto Eh si Basta aprire il pacchetto Eh si vai Apri buste Apri buste Apri buste E' un attimo Mach strategy No perché è l'orbo deve fare le cose guur dur E' un attimo Però velocemente eh vai Abri Ho Bello questo Te Il nome E' bello Mi dispiace In realtà Non è malverale Lo ma nocturno A me piace più per lo sciamano Quello Che non c'è Se sono già due Anche questo non è male Anche quello di Wario non è male Il resto è mezzo Fine Addio